Nebbia densa mescolandola in questo posto Pensa, pensa, per colazione prendo il mosto Sei il mostro, tu parla, vado dritto e non accosto Sento il polso, faccio un morso e mi sento losto Non ci parlo, sconosciuto quel che ho in testa Stai a farlo, starto e largo, non ci sarà una festa Ma se parlo non possiedo superpoteri nella cesta Ma se parlo solo perché ho già vissuto questa